Il piacere, il piacere, i giorni del piacere, i giorni del piacere. Qualche immagine di Tokyo come uno si immagina debba essere. Non poteva mancare la ripresa a bordo della metropolitana. Pubblico all'ingresso del Bunkakai Khan, oggi è la prima del ballo in maschera di Giuseppe Verdi. La bellissima Oksana Dica ha il trucco a Amelia nel ballo in maschera. Sei proprio stupenda. Siamo con Aichi Ara davanti al suo camerino. Lei è il nostro paggio Oscar giapponese. Ciao, in bocca al lupo. Stiamo imparando nuove parole giapponesi ogni giorno. In America we say Grazie, superbo show. Grazie, superbo show. Grazie, superbo show. Grazie, superbo show. Una splendida accoglienza, un grande successo per la prima di ballo in maschera. Solisti ancora una volta tutti quanti. Gli applausi continuano e i solisti vengono ancora chiamati in proscenio. La puntata di più lei passione finisce su questi applausi. A presto, Paola Giunti, Teatro Reggio, Tokyo. Grazie, superbo show. Grazie. Grazie a tutti.